Buongiorno a tutti, Buenos días a todos. come stai oggi, questa mattina? ¿Cómo están esta mañana? Sì, grazie a Dio Gracias a Dios. che la nostra vita senza l'amore di Dio non vale niente. Nuestra vida sin el amor de Dios no vale nada. Sempre il mio pensiero è che la parola di Dio è un seme che deve essere sembrato nel cuore della gente. Siempre mi pensamiento es que la palabra de Dios tiene que ser sembrado en el corazón de las personas. Non nella mente si dice? Sino Non nella mente, ma nel cuore. no en la mente, sino en el corazón. En una ocasión Jesús dijo así: En una ocasión Jesucristo ha detto così: el sembrador es aquel que enseña la palabra. il seminatore è quello che insegna la parola. La palabra de Dios es la semilla La parola di Dio è il seme. y el terreno es el corazón de la gente. Il terreno è il cuore delle persone. ¿Cuántos saben que un sembrador debe saber sembrar? Quanti sapete che un seminatore deve sapere seminare? No cualquiera va y siembra la semilla. Non qualunque persona va e semina Hay que seme. preparar la tierra Dobbiamo preparare la terra para luego poner la semilla. per poi dopo mettere il seme. Jesús dijo que habían semillas que cayeron en el camino, Gesù Cristo ha detto, no, che c'erano dei semi che sono caduti per terra, que otros cayeron entre espinos y entre piedras. se qualcuno è caduto negli spini, poi sotto la terra. Ninguno llevó fruto, Nessuno ha portato dei frutti, solo aquella semilla que se sembró en una buena tierra. solo quel seme che si è seminato in un buon terreno. Ahora voy a decir algo un poco fuerte. Allora io adesso dirò una cosa qualcosa di forte. En alguna ocasión Jesús dijo: no tires las perlas en los cerdos. Gesù Cristo ha detto non tirare le perle ai porci. Y es porque muchas veces la gente está en una condición de cerdo todavía. È perché molte persone sono ancora in una condizione di porci, di porci. Hablo de la condición, ¿ya? Parlo della condizione, no? Porque si tú echas perlas donde viven los cerdos, Perché se tu metti delle perle dove abitano los cerdos, i maiali, ellos no lo van a valorar, loro non lo vogliono. lo van a pisar Calpestano entre el fango, nel fango, porque ellos no entienden el valor de las perlas. perché loro non capiscono il valore di queste perle. Ahora, la palabra de Dios es una piedra preciosa, es más que una piedra La preciosa. parola di Dio è una pietra preziosa e ancora di più. Si las personas no han aprendido a valorarlas, Se le persone non hanno ancora imparato a valorare, ahora no se las des así nomás. allora non darli così solo. Hay que saber cómo llegar a sus corazones. Noi dobbiamo sapere come arrivare ai suoi cuori. Eso se llama preparar la tierra. Quello si chiama preparare la terra. No intentes sembrar la semilla Non cercare di seminare un seme si primero no has preparado la tierra. se per prima cosa non hai preparato il terreno, la terra. Y yo creo que la mejor forma de preparar la tierra de alguien Io penso che il miglior modo di preparare la terra es siendo amigo de esa persona. è essendo amico di quella persona. Creo mucho en las relaciones de amistad. Io credo molto nelle relazioni di amicizia. Es fácil ministrar a una persona que te ha dado su confianza, È molto facile ministrare a una persona che ti ha dato la sua confidenza, a estar tratando de romper un corazón duro. a rompere un cuore duro. Prefiero ministrar un corazón blando, Preferisco ministrare un cuore mórbido, morbido a un corazón duro, a un cuore duro. porque es como estar martillando la piedra. Perché è come calpestare la pietra. Ahora, en una ocasión hay una profecía en las escrituras que dice así. C'è una profezia nelle scritture che dice così. Dios dice así: yo cogeré el corazón de piedra Dio dice così: io prenderò il cuore di pietra y lo quitaré e lo toglierò y les daré un corazón de carne. e vi darò un cuore di carne. Está hablando del espíritu humano. Sta parlando dello spirito umano. Dios está diciendo Dio sta dicendo que en los tiempos antiguos, che o sea, Dios dice en la antigüedad, nei tempi antichi, Dios está diciendo que llegará el tiempo Dio sta dicendo che arriverà il tempo donde la gente, las personas, dove la gente, le persone, podrán tener un corazón suave ante Él. riusciranno ad avere un cuore morbido in confronto a Lui. Para mí eso se llama una buena tierra.
Per me quello si chiama un buon terreno, donde podemos sembrar la palabra de Dios. dove possiamo seminare la parola di Dio. Estamos viendo hace algunas semanas hablando acerca del pacto. Stiamo parlando da un po' di settimane sul patto Y hemos dicho que toda la Biblia habla acerca del pacto. e abbiamo detto che tutta la Bibbia parla sui patti. Dios, nuestro Dios, es un Dios de pactos. E il nostro Dio è un Dio di patti. Y Dios es así por la misma necesidad de ejecutar su plan en la tierra. Dio è così per lo stesso bisogno di fare la sua volontà sulla terra. Hemos dicho para que Dios haga su voluntad en la tierra necesita gente que le crea. Abbiamo detto che perché Dio possa fare la sua volontà sulla terra ha bisogno di gente che possa credere. Porque Dios no puede quebrantar sus propios principios, sus propias leyes. Perché Dio non può quebrantare i suoi principi e le sue leggi. Y en vista de que Adán y Eva pecaron, Abbiamo detto che Adamo e Eva peccarono, ellos perdieron su relación y su comunión con Dios. già hanno perso la sua relazione e la sua comunione con Dio. Porque hay dos cosas que nos mantienen ligados a Dios. Perché ci sono due cose che ci mantengono uniti a Dio. Primero es nuestra relación con Él. Per prima cosa è la nostra relazione con Y Dio. segundo es nuestra comunión con Él. E per seconda cosa è la nostra comunione con Lui. A entender esto ayuda mucho a vivir bien nuestra vida cristiana. Capire questo ci aiuta tanto a vivere la nostra vita cristiana. Cuando tú pecas Quando tu pecchi, o ofendes a o Dios, quando offendi a Dio, o mejor le digo cuando yo peco, o meglio ancora quando io pecco, entonces yo ofendo a Dios. io sto offendendo a Dio, offendo a Dio. ¿Qué se ha perdido en ese momento? ¿Mi relación con Dios o mi comunión con Dios? Cosa ho perso in quel momento? La mia comunione con Dio o la mia relazione con Dio? Yo tengo una relación de padre a hijo. Él es mi padre y yo soy su hijo. Io ho una relazione di padre a figlio, ho una relazione di padre a figlio. Él es mi padre, Lui è il mio padre, yo soy su hijo. io sono il suo figlio. Si yo peco contra él, Se io pecco contro lui, ¿qué he perdido? ¿Mi relación o mi comunión? cosa ho perso? La mia relazione e la mia comunione? La relación. ¿Seguros? ¿Quiere decir que deja de ser mi padre cuando yo peco? Sicuri? Vuol dire che lui smette di essere il mio padre quando pecco? No, él sigue siendo mi padre. No, lui continua a essere il mio padre. Entonces mi relación no se ha perdido. Allora la mia relazione non è persa. ¿Qué se ha perdido? Cosa si è perso allora? Mi comunión con él. La mia comunione con lui. ¿Qué es tener comunión con Dios? Cosa è avere comunione con Dio? Estar en comunicación con él. E stare in comunicazione con lui. Comunicación viene de comunión. Comunicazione viene di comunione. Es lo que perdió Adán y Eva. È quello che Adamo e Eva hanno perso. También su relación. Anche la sua relazione. Adán y Eva perdieron su relación Adamo e Eva hanno perso la relazione y su comunión con e Dios. la sua comunione con Dio. Tal vez en una ocasión hablemos un poco más sobre esto. Ci sarà un momento che parleremo di più di questo. Pero en Génesis 2:17, Però in Genesi 2:17 Dios le da una indicación a Adán y Eva. Dio le ha dato un'indicazione a Eva. Y les a dice, Adamo e Eva. ustedes pueden comer de todos los frutos de este jardín. Voi potete mangiare tutti i frutti di questo giardino. Solo hay un árbol del cual no puedes comer su C'è fruto. solamente un albero per il quale tu non puoi mangiare nulla. Porque el día que tú comas de este fruto, Perché il giorno che tu mangi di questo albero, ciertamente morirás. certamente morirai. Ahora, muchos estudiosos del lenguaje hebreo antiguo Allora, molti studiosi del linguaggio ebraico antico dicen que en este versículo habla de dos muertes. dicono che in questo versetto parla di due morti. Puedes apuntar y en casa lo puedes leer, Génesis 2:17. Si puoi scrivere, poi a casa puoi leggerlo. Génesis Genesi 2:17. 17, Ahora, Dios le dice, el día que comas de este fruto, Dio le dice: il giorno che tu mangi di questo frutto, ciertamente morirás. certamente morirai. Algunos han traducido este texto de esta forma. Alcuni hanno tradotto questo testo di questo modo: El día que comas de este fruto, il giorno che tu mangi di questo frutto, muriendo morirás. morendo morirai. Algunos lo han entendido así, en tu muerte morirás. Qualcuno l'ha capito così: nella tua morte morirai. O sea, en una condición de muerte seguirás muriendo. Cioè, in una condizione di morte continuerai a morire. Sea como lo entiendas, Sia come tu lo capisci,
habla de dos tipos de muerte aquí. parla di due tipi di morte. Dios le está hablando a Adán y Eva Dio parla ad Adamo e Eva y le está diciendo, e le sta dicendo: cuando ustedes coman de este fruto, quando voi mangiate di questo frutto, morirán 2 veces. morirete 2 volte. ¿Cuántos saben que Adán y Eva comieron de ese fruto? Quanti sapete che Adamo e Eva hanno mangiato di questo frutto? Mi pregunta es, ¿murieron? La mia domanda è: sono morti? Físicamente. Al instante que al instante que comieron del fruto, Al momento che hanno mangiato il frutto, ¿murieron? sono morti. No, la Biblia dice que Adán vivió 930 años, creo. La Bibbia dice che Adamo ha vissuto 930 anni più o meno. Perdieron la relación. Comunión. Exactamente. Murió también. Sí murieron. Murió su relación. Sí murieron. Sì, sono morti, Pero murieron espiritualmente. però sono morti spiritualmente. La palabra muerte en la Biblia La parola morte nella Bibbia no significa dejar de existir. non significa smettere di esistere. La muerte significa separación. Morte significa separazione. Y la Biblia habla de 3 tipos de muerte. E la Bibbia parla di 3 tipi di morte. La muerte espiritual, La morte spirituale, que es la separación de Dios con el hombre che è la separazione di Dio con l'uomo por causa del pecado. a causa del peccato. La Biblia habla de una muerte física, La Bibbia parla di una morte fisica que también es separación, che è anche separazione. porque la Biblia dice que el cuerpo vuelve a la tierra y se hace polvo, porque de allí vino. Perché la Bibbia dice che il corpo torna alla terra perché è di lì che è venuto. Pero el espíritu vuelve a Dios quien lo dio. Però lo spirito torna a Dio che lui stesso ha dato. Eso es lo que dice È Eclesiastés. quello che dice Ecclesiastes. Así que la muerte espiritual Così che la morte spirituale es la separación del è hombre la separazione dell'uomo por causa del pecado. per causa del peccato, El hombre separado de Dios. l'uomo separato di Dio. La muerte física La morte fisica es la separación è la del separazione espíritu humano dello spirito umano con su cuerpo. con il suo corpo. Y la muerte eterna E la morte eterna es la separación è la separazione del hombre dell'uomo con Dios con Dio eternamente. eternamente. Ahora, la Biblia habla de esos 3 tipos de La muerte. Bibbia parla di questi tre tipi di morte. Cuando Dios le dijo a Adán y Eva, Quando Dio le ha detto ad Adamo e Eva, el día que coman de este árbol, il giorno che voi mangiate di questo albero, morirán, morirete. le está hablando está hablando de 2 tipos de muerte aquí. Parla di 2 tipi di morte qua. En el momento que ellos desobedecieron, Nel momento che loro hanno disubbidito, se separaron de Dios si sono separati di Dio espiritualmente. spiritualmente. Eso se llama muerte espiritual. Quello si chiama morte spirituale. Y luego empezaron a morir E poi físicamente. dopo hanno cominciato a morire fisicamente. La muerte física La morte fisica es consecuencia è la conseguenza de la muerte espiritual. della morte spirituale. Para que Jesús muera físicamente, Perché Gesù Cristo possa morire fisicamente, Él tenía que haber muerto espiritualmente. lui doveva morire spiritualmente. Estoy enseñando un poco de carne. E sto insegnando un pochino di Les estoy enseñando carne. de comer un poco de un bistec con frijoles. Vi faccio mangiare un po' di bistecca con... Espero puedan digerirlo. Speriamo che potete digerirlo. La muerte física La morte fisica es consecuencia è conseguenza de la muerte espiritual. della morte spirituale. Si existiese una persona Se esistesse una persona que nunca muere que nunca muere espiritualmente, che non morirà mai spiritualmente, nunca morirá físicamente. non morirà neanche fisicamente. Eternamente. Y nunca ha existido una persona así. E non è esistita mai una persona così. Solo una persona. Solo una persona, Jesucristo. Gesù Cristo. La Biblia dice que fue tentado en todo, pero no se halló pecado en él. La Bibbia dice che Gesù Cristo è stato tentato in tutto, però non si è Hallado pecado. trovato un peccato in lui. Jesús era un hombre que no cometió pecado. Gesù Cristo era un uomo che non ha commesso nessun peccato. Como consecuencia no experimentó la muerte espiritual mientras vivía. Non ha sperimentato la morte spirituale e intanto lui era vivo. Entonces Jesús no podía morir físicamente. Allora Gesù Cristo non poteva morire spiritualmente. No, físicamente. Fisicamente, scusate. La Biblia dice que muchas veces intentaron matarlo. La Bibbia dice che molte volte hanno cercato di ammazzarlo. Querían empujarlo a un precipicio. Volevano spingerlo a un... Querían apedrearlo. volevano
lanciarle delle pietre. ¿Cuántas veces querían matar a Jesús? Quante volte hanno cercato di ammazzare Gesù Cristo? No podían. Non sono riusciti. Aunque lo hubiesen empujado a un abismo. Anche se avessero spinto a un abismo, No hubiesen un muerto. abisso si dice, no? No, aviso, creo. No hubiese muerto igual. Non sarebbe morto uguale. En la cruz, Nella croce, la Biblia dice la Bibbia dice que Jesús cargó nuestros Pecado. pecados. che Gesù Cristo ha caricato i nostri peccati. No solo eso, Non solamente quello. la Biblia dice La Bibbia que dice Jesús se hizo pecado. che Gesù Cristo si è fatto peccato. Segundo a los Corintios 5:21. Seconda Corinzi 5:21. La Biblia dice que al que no conoció pecado, por nosotros se hizo pecado. La Bibbia dice che a chi non ha conosciuto il peccato, per noi si è fatto peccato. Y también la Biblia dice en Pedro que Él cargó nuestros pecados. E la Bibbia dice anche in Pietro che lui ha caricato i nostri peccati. En el momento que Cristo se hizo pecado por nosotros, Nel momento che Gesù Cristo si è fatto peccato per noi, murió espiritualmente. è morto spiritualmente. ¿Qué significa muerte espiritual? Cosa significa morte spirituale? La separación La separazione de Dios di Dio con el hombre con l'uomo por causa de Él. per causa del peccato. ¿Por qué creen que Jesús en la cruz dijo así? Perché credete che Gesù Cristo sulla croce ha detto così? Dios mío, Dio mio, ¿por qué perché me has desamparado? mi hai abbandonato? Algunas versiones dicen, Dios mío, ¿por qué te has separado de mí? Qualche versione della Bibbia dice, Dio mio, perché ti sei separato da me? La cruz La croce es la experiencia más dolorosa que Dios experimentó, que la Es la Trinidad experimentó. è l'esperienza più dolorosa che la Trinità Ha ha experimentado. sperimentato. Porque fue el clímax de un shock espiritual en la divinidad de Dios. Perché è stato un climax di un shock emozionale della divinità di Dio. Porque Dios el Padre Perché Dio, il Padre, tenía que separarse de Jesús, su Hijo. doveva separarsi di Gesù Cristo, suo figlio. El Espíritu Santo Lo Spirito Santo tenía que alontanarse de Jesús. doveva allontanarsi di Gesù Cristo. No porque Jesús haya pecado, Non perché Gesù Cristo ha peccato, es porque Él estaba cargando nuestros pecados. è perché Lui stava caricando i nostri peccati. Piensen en la maldad más horrible sobre la tierra. Pensate nella cattiveria più terribile sulla terra. Piensen en un violador de niños que después de violar a los niños los asesina y los quema. Pensate di un violentatore di bambini che dopo averli ammazzati li brucia. Todo eso Jesús cargó en la cruz. Tutto quello Gesù Cristo ha caricato sulla Todos los croce. pecados del pasado, presente y futuro. Tutti i peccati del passato, presente e futuro. Pero eso no es lo peor. Però quello non è il peggiore delle cose. Lo peor no era que Jesús cargara nuestros pecados. La cosa non era che Gesù Cristo doveva caricare i nostri peccati. Lo peor era que Jesús se hizo pecado. La peggiore delle cose era che Gesù Cristo si è fatto peccato. Porque la Biblia habla de pecado Perché la Bibbia parla di peccato y la Biblia habla de pecados. e la Bibbia parla di peccati, Singular y plural. singolare e plurale. Cuando la Biblia habla del pecado, Quando la Bibbia parla del peccato, está hablando de la naturaleza de pecado. sta parlando della natura del peccato, Está hablando de la esencia misma espiritual del pecado. sta parlando dell'essenza stessa Del pecado mismo espiritual. del peccato stesso, dello spirituale. Pero cuando la Biblia habla de los pecados, Però quando la Bibbia parla dei peccati, está hablando de los frutos. sta parlando dei frutti, O sea, pecado cioè peccati es la raíz. è la radice, Pecados peccati son los frutos. sono i frutti, Mentiras, blasfemias, robos, todas las cosas malas que se ven. bugia, blasfemi, furti. Ahora, la Biblia dice, Allora la Bibbia dice, segundo a los Corintios 5:21, secondo Corinzi 5:21, que Jesús se hizo pecado. che Gesù Cristo si è fatto peccato. La misma esencia espiritual del pecado. La stessa essenza spirituale del peccato. ¿Qué es muerte espiritual? Cos'è morte spirituale? La separación La separazione de Dios di Dio con el hombre con l'uomo por causa del per causa del pecado. peccato.
Ahora Jesús se hizo pecado Gesù Cristo si è fatto peccato y además cargó nuestros pecados. e ha caricato anche i nostri peccati. Se hizo pecado en su espíritu Si è fatto peccato nel suo spirito y ha cargado nuestros pecados en su cuerpo. e ha caricato i nostri peccati nel suo Es corpo. lo que dice la epístola de Pedro, È quello che dice l'epistola di Pietro, el cual cargó nuestros pecados en su cuerpo il quale ha caricato i nostri peccati nel suo corpo. y por cuya herida fuimos nosotros curados. E per tale erita noi siamo stati guariti. Ahora, dos cosas sucedió con Jesús en relación al pecado. Allora, due cose è successo con Gesù Cristo in relazione al peccato. Se hizo pecado en su espíritu Si è fatto peccato nel suo spirito y cargó nuestros pecados en su cuerpo. e ha caricato i nostri peccati nel suo corpo. Como consecuencia murió espiritualmente. Come conseguenza è morto spiritualmente. Dios el Padre tuvo que separarse de él. Dio il Padre ha dovuto separarsi di lui. Ahora sí Adesso sì, podía morir físicamente. poteva morire fisicamente. Cuando Dios le dijo a Adán, Quando Dio l'ha detto ad Adamo, si tú comes este fruto, se tu mangi di questo frutto, morirás, morirai, le está hablando de dos tipos de muerte. e parla di due tipi di morte. En el momento de la desobediencia, Nel momento della disobbedienza, Adán y Eva murieron espiritualmente. Adamo e Eva sono morti spiritualmente. Y allí comenzó su muerte física. E è lì che ha cominciato la sua morte fisica. ¿Recuerdan ustedes Jesús predicando? Vi ricordate di Gesù Cristo predicare? En una ocasión, un muchacho le dice, maestro, quiero seguirte. E in un'occasione un ragazzo le dice, maestro, voglio seguirti. Y él le dice, bueno, sígueme. E lui le dice, va bene, seguimi. Y él dice, pero primero quiero enterrar a mi padre E y lui, le luego dice, te seguiré. e lui le dice, però prima voglio seppellire a mio padre Y luego te e seguiré. poi dopo ti seguirò. Y Jesús le respondió así, E Gesù Cristo le ha risposto così. deja que los muertos entierren a sus muertos y tú ven y sígueme. Lascia che i morti seppelliscano i suoi morti e poi tu seguimi. ¿Cómo entienden esto? Come capite questo? Deja que los muertos entierren a sus muertos. Lascia che i morti seppelliscano i suoi morti. Lo que Jesús está diciendo, Quello che Gesù Cristo sta dicendo que la gente che la gente está muerta espiritualmente. è morta spiritualmente. ¿Qué es muerte espiritual? Cosa è morte spirituale? Separación de Dios con el hombre por causa del pecado. La separazione di Dio con l'uomo per causa del peccato. Toda persona Ogni persona, que, tutte le que persone están viviendo sin Dios che vivono senza Dio están muertos. sono morti. Ante los ojos de Dios Davanti agli occhi di Dio están muertos. sono morti. Nuestros familiares, I nostri familiari, nuestros hijos, i nostri figli, nuestros padres, i nostri padri, nuestros amigos, i nostri amici, nuestros vecinos, i nostri vicini, la gente tan linda que conocemos. la gente così bella che conosciamo. Si no están Se no, con el Señor, se non sono con il Signore, están muertos sono morti en su espíritu. nel suo spirito. Esa es su realidad espiritual. E quella è la realtà spirituale. En otra ocasión Jesús dijo así, E in un'altra occasione Gesù Cristo ha detto così. yo he venido para que ustedes tengan vida Io sono venuto qua al mondo perché voi potete avere vita y vida en e abundancia. vita in abbondanza. Imagínate a Jesús, o imagínate que yo digo, yo he venido para que ustedes tengan vida. Immaginate che io dico, no, io sono venuto perché voi potete avere vita. Y tú me puedes decir, ¿no me ves? Estoy vivo. E tu mi puoi dire, no, io non mi vedi, sono vivo. Físicamente. Claro, tienes una vida biológica. Certo, hai una vita biologica. En el griego, bios. Nel greco, bios, Vida biológica. è vita biologica. Tienes una vida natural. Hai una vita naturale. Hay otra palabra en el griego C'è un'altra parola nel greco que también se traduce como vida. che si traduce anche come vita. Zoe. Zoe. Significa vida espiritual. Vida espiritual. Significa vita spirituale. ¿Soes? Zoe. Z-O-E. Con nuestras grafías en español, por supuesto. Zoe. Esa es la palabra que usó Jesús. E quella è la parola che Gesù Cristo ha usato. En el texto griego original, Nel testo greco originale, cuando Jesús dice yo he venido para que tengan vida, quando Gesù Cristo ha detto io sono venuto al mondo perché voi potete avere vita, en el texto original no dice bios, nel testo originale non dice bios, dice zoe. dice zoe.
Yo he venido para que tengan la vida de Dios. Io sono venuto al mondo perché voi avete la vita di Dio, Porque ustedes no tienen la vida de perché Dios. voi non avete la vita di Dio. Por eso yo he venido a ustedes. Per quello che sono venuto qua. En otra ocasión Jesús dijo así. In otra occasione Gesù Cristo ha detto En Juan 5:24, si no me equivoco. Giovanni 5:24, se non mi ricordo, Jesús dice, el que cree en mí Gesù Cristo dice chi crede in me pasará de muerte passerà di morte a vida. a vita. Y está hablando de muerte espiritual a vida espiritual. E qua sta parlando di morte spirituale a vita spirituale, Porque es eso lo que la gente necesitaba. perché è quello che la gente aveva bisogno. Y es lo que hoy en día la gente necesita. E quello che oggi, in questi tempi, la gente ha bisogno. ¿Saben por qué no entienden? Sapete perché la gente non capisce? Están muertos. Perché sono morti. Y los muertos no tienen la capacidad de entender. E i morti non hanno la capacità di capire. La Biblia dice que cuando la palabra, el Evangelio es revelado a nosotros, La Bibbia dice che quando la parola di Dio è rivelata a noi, se quita un velo espiritual. si toglie un velo spirituale, Nuestros ojos son abiertos. i nostri occhi sono aperti. ¿Saben por qué la gente nos ve raros cuando alabamos a Dios? Sapete perché la gente ci vedono un po' rari quando noi alabiamo a Dio, quando cantiamo a Dio? Porque la Biblia dice los muertos no pueden alabar a Dios. Perché la Bibbia dice che i morti non riuscirebbero mai a cantare e a alabare a Dio. Esto fue lo que pasó con Adán. E questo è quello che è successo con Adamo. Toda la descendencia después de ellos Tutta la discendenza dopo di loro experimentaban la muerte espiritual. hanno sperimentato la morte spirituale. Siempre hay una edad Sempre c'è un'età donde los niños dove i bambini mueren espiritualmente muoiono spiritualmente por causa de aquello que se llama concupiscencia, per causa di quello che si chiama concupiscenza, que es el deseo de hacer lo malo. che sarebbe il desiderio di fare lo cattivo. Todos tenemos eso. Tutti abbiamo quello. Todos tenemos ese empuje, esa inclinación a hacer lo malo. Tutti abbiamo quella inclinazione a fare il male. La Biblia lo llama el deseo de la carne. E la Bibbia lo chiama il desiderio della carne. Y todos, aunque seamos cristianos, tenemos eso. E tutti, anche se siamo cristiani, abbiamo quello. La Biblia dice que los cristianos tenemos una lucha entre la carne y el espíritu. La Bibbia dice che noi abbiamo una lotta fra la carne e lo spirito. ¿Y saben qué? E sapete che? Mientras vivamos en esta tierra, Mentre noi saremo in questa terra, siempre estaremos luchando con eso. sempre saremo a lottare con la carne. Pero llegará un momento Però arriverà un momento donde aprenderemos dove impareremo a que los deseos de nuestra carne estén sujetos. a che i desideri della nostra carne si sottomettano. El apóstol Pablo en una ocasión E l'Apostolo Paolo in ha un'occasione dicho, yo aprendí a someter mi cuerpo. ha detto io ho imparato a sommettere il mio corpo, Lo castigo, dice él. io lo castigo. Y no se refiere a azotarse. E non si riferisce a picchiarsi. Está refiriéndose a que lo tiene bajo sujeción. Si riferisce a Ecco. che Lo controla. lo tiene sotto controllo. No, porque algunos han entendido azoto mi cuerpo como azotarse. Tante persone hanno capito che io mi picchio e dicono non ho capito. No sé, o sea, cuando el apóstol Pablo dice y yo azoto mi cuerpo, no está hablando de latigar su cuerpo. Quando l'Apostolo Paolo dice io picchio il mio corpo, non sta parlando De algo físico. di qualcosa di fisico, Está hablando de que tiene los deseos de su carne bajo control. sta parlando che ha il desiderio della sua carne sotto controllo. Bueno, entonces, la descendencia después de Adán y Eva Tutta la discendenza dopo Adamo e Eva experimentan aquello que se llama muerte espiritual. sperimentano quello che si chiama morte spirituale, Porque siempre hay una edad perché c'è sempre un'età donde los niños ya tienen uso de razón. dove i bambini hanno l'uso di Razón, donde ya entienden lo que es bueno y lo que es malo. dove capiscono quello che è buono e quello che è cattivo. Cuando alguien hace lo malo sabiendo que es malo, es pecado. Quando qualcuno fa il malo Sabiendo sapendo che è peccato, es malo. è male.
Es pecado. No me confundas con escúcheme lo que les voy a decir. Ascoltatemi. Non ascoltatemi. La Biblia dice en el libro de Romanos La Bibbia dice nel libro dei Romani que si es que no existiera ley, che se non esistesse legge no existiera pecado. non esisterebbe il peccato. Porque el conocimiento del pecado viene por el conocimiento de la ley. Perché la conoscenza del peccato viene per la conoscenza della legge. El apóstol Pablo dice, si yo no hubiese sabido que mentir es pecado, L'Apostolo Paolo dice, se io non avrei saputo che il mentire, il dire una bugia fosse un peccato, entonces al momento de mentir, allora al momento di dire una bugia, mi la ignorancia mia ignoranza me liberaba de ese pecado. mi liberava di questo peccato. Ma la ley Pero la ley Però la legge me dio el conocimiento mi ha dato la conoscenza de lo bueno y lo malo. dello buono e lo cattivo. Ahora, eso está en Romanos 7. Quello è in Romani 7. Ahora él dice así, Allora lui dice così. la ley La se legge aprovechó de mi naturaleza pecaminosa. come si dice? Se aprovechó, o sea, Si approfittò de mi naturaleza pecaminosa della mia natura peccaminosa y entonces me mató. e allora lui mi ha ammazzato. ¿Por qué Dios dio la ley? Perché Dio ha dato la legge? Una de las razones Una delle ragioni es para que la gente sepa, è perché la gente para que sappia, su pueblo sepa perché il suo popolo possa sapere que son pecadores che sono peccatori y necesitan de él. e hanno bisogno di lui. La ley te dice así, La legge ti dice così. tú no puedes cumplir esto, Tu non puoi compiere questo, necesitas de Dios. hai bisogno di Dio. Los niños cuando son muy pequeñitos I bambini quando sono molto piccoli están vivos sono vivi espiritualmente, spiritualmente, porque Dios no da algo muerto. perché Dio non dà qualcosa di morto. Los padres proveen el cuerpo del niño, I genitori provvedono il corpo del bambino, pero el espíritu lo da Dios. però lo spirito lo dà Dio. Cuando se concibe, cuando ya hay vida, el embrión, Quando si concepisce l'embrione, Dios pone espíritu, Dios pone vida allí. Dio mette vita lì, Dio mette lo spirito. Y Dios no da nada muerto. E Dio non dà niente morto. Cuando nace un bebé, Quando nasce un bambino tiene vida espiritual. ha vita spirituale. Quiero decirles algo. Voglio dirvi una cosa. Los bebés tienen comunión con Dios. I bambini hanno comunione con Dio. Su lenguaje. Il suo linguaggio. Y hay muchas cosas en los bebés E ci sono molte cose nei bambini espirituales e spirituali que suceden con los bebés. che succedono con i bambini. ¿Ustedes recuerdan lo que dijo Jesús de los niños? Voi vi ricordate quello che ha detto Gesù Cristo dei bambini? Deja que los niños vengan a ti. Lasciate che i bambini vengano a me. Ahora, esto que dice luego me impresiona. Questo che dice dopo mi impressiona, Porque Jesús dijo, porque de los niños perché Gesù Cristo ha detto perché dei bambini es el reino de los cielos. è il regno dei cieli. Pero en otra ocasión, Però in un'altra occasione Jesús dijo así. Gesù Cristo ha detto Le così. dijo a un religioso, Le ha detto a un religioso, si tú no naces de nuevo, se tu non nasci di nuovo, no puedes entrar al reino de los cielos. non puoi entrare al regno dei cieli. Eso quiere decir Quello vuol dire que el reino de los cielos che il regno dei cieli está formado por gente nacida de nuevo espiritualmente. è in forma di gente Che tiene nata vita di nuovo, spirituale. che ha vita spirituale. El reino de los cielos está formado por gente que tiene vida Il espiritual. regno dei cieli sta formato per gente che ha vita spirituale. En otra ocasión Jesús dijo, si no eres como un niño, no puedes entrar al reino de los In cielos. un'altra occasione Gesù Cristo ha detto che se non sei come un bambino tu non puoi entrare al regno di Dio, Porque la naturaleza espiritual de un niño es vida. perché la natura spirituale di un bambino è vita. Ahora, ¿en qué momento los niños mueren? Allora in che momento i bambini muoiono? Ellos mueren por causa de la ley. Loro muoiono per causa della legge. ¿Quién le da la ley a los niños? Chi è che le dà la legge ai bambini? Los papás. I genitori. No es que le muestran la ley de Moisés, Non è che gli mostrano la legge di Mosè, porque los niños hacen cosas malas por instinto. perché i bambini fanno cose cattive per istinto. Viene la primita
arriva la cuginetta y le jala el pelo. e gli tira dei capelli Y le dice, préstame tu juguete. No. e le dice prestami il tuo giocattolo. ¿Qué dicen los niños? Cosa dicono i bambini? Es mío, È mio, no presto. non lo presto. Entonces viene mamá Allora arriva la madre y le dice así, e le dice così: hijita, figliola, jalar el cabello tirare dei a la capelli prima alla cuginetta es malo. è malo. No prestar tus juguetes Non prestare i tuoi giocattoli es malo. è malo. Mentir Dire delle bugie es malo. è malo. Y le damos una lista de Eh. cosas buenas y cosas malas. E le diamo una lista di cose buone e cose cattive. Ahora el niño tiene conocimiento del bien y del mal. Allora il bambino ha la conoscenza del bene e del male. ¿Qué creen que va a hacer? Cosa credete che lui fa? Igual va a jalar el pelo. La stessa cosa, tira dei capelli. Entonces, muere espiritualmente. Allora muore spiritualmente. ¿Qué necesita? Allora cosa ha bisogno? En un futuro. Sí, sí. No, digo, ¿qué necesita ahora? En un futuro In un necesita nacer de nuevo Avrà bisogno di nascere di nuovo por medio del Evangelio. per mezzo dell'Evangelo. ¿Qué pasó con Adán y Eva? Cosa è successo con Adamo e Eva? Murieron espiritualmente. Sono morti spiritualmente. Fueron separados. Sono stati separati, Por eso que Romanos capítulo 3 per quello che in Romani capitolo 3 dice, por cuanto todos pecaron, dice che perché quanto tutti hanno peccato están destituidos de la gloria de Dios. sono destituiti della gloria di Dio. O sea, otras versiones dicen, están separados de la gloria. Cioè un'altra versione dice che sono separati dalla gloria di Dio. Adán y Eva Adamo e Eva murieron espiritualmente sono morti spiritualmente y heredaron eso e hanno eredato a las próximas generaciones. nelle prossime generazioni. Por eso es que las personas necesitamos nacer de nuevo. Per quello che le persone abbiamo bisogno di nascere di nuovo. ¿Cómo Dios inició este plan de rescate? Come Dio ha iniziato questo piano del riscatto? Ya lo hemos visto. Dios tenía que buscar una persona que le crea. Lo abbiamo già visto. Dio aveva bisogno di una persona Que le crea. che crea, Así que ahí empieza la historia con Abraham. così che lì inizia la storia con Abramo. ¿Cuál fue su plan? Qual è stato il suo piano? Dios necesitaba rescatar aquello que el hombre había perdido. Dio aveva bisogno di riscattare Aquello que el hombre había quello perdido. che l'uomo aveva perso. Eso fue lo que dijo Jesús. È quello che ha detto Gesù Cristo. Yo he venido Io sono venuto para restaurar, para rescatar aquello que se ha perdido. per riscattare quello che si è perso. Y se perdió el hombre, E si è perso l'uomo. pero hay algo que el hombre perdió. Però c'è qualcosa che l'uomo ha perso. ¿Qué perdió Adán y Eva? Cosa ha perso Adamo e Eva? Su relación con Dios La sua relazione con Dio y como consecuencia su comunión con e Dios. come conseguenza la sua comunione con Dio. No puede haber comunión si antes no hay una relación. Non ci può essere comunione se non c'è per prima relazione. Y es por eso que vino Jesucristo. È per quello che Gesù Cristo è venuto al mondo. ¿Saben cómo la Biblia llama a Jesús? Sapete come la Bibbia chiama Gesù Cristo? Lo llama de muchas formas, Lo chiama di molti modi, pero una de esas formas lo llama el segundo Adán. però uno di quei modi lo chiama il secondo Adamo, Porque Jesús tenía que rescatar aquello que el primer Adán perdió, perché Gesù Cristo doveva riscattare quello che il primo Adamo ha perso, usando los mismos recursos que el primer Adán tenía. usando gli stessi ricorsi che il primo Adamo aveva. Adán perdió su autoridad, su relación y su comunión Adamo ha perso la sua autorità, la sua relazione, la sua comunione como hombre. come uomo, Así que el restaurador, aquel que rescata, così che il restauratore tenía que ser quello un che hombre, riscatta tenía que ser un hombre también. doveva essere un uomo, Pero tenía que ser un hombre limpio però doveva essere un uomo purificato, Sin pulito, pecado. senza peccati. y no había uno solo. E non c'era uno solo, Porque la Biblia dice que todos pecaron. perché la Bibbia dice tutti hanno peccato. El libro de Romanos dice no hay justos ni siquiera uno. La Bibbia in Romani dice non c'è giusto neanche uno. Ahora Dios tenía un problema. Allora Dio aveva un problema. Necesito un redentor, Ho bisogno di un redentore, pero no hay ni siquiera uno. però non c'è neanche uno. Así que Dios dijo, yo mismo voy.
Così che Dio ha detto, io stesso vado, me hago hombre yo mismo mi faccio uomo io stesso, para cumplir mi pacto hecho con Abraham. per compiere il patto fatto con Abramo. Porque Dios le hizo una promesa a Abraham. Perché Dio le ha fatto una promessa a Abramo. En ti serán benditas todas las familias de la tierra. In te saranno benedette tutte le famiglie sulla terra. No solo la nación de Israel, Non solamente la nazione di su Israele, descendencia natural, la sua discendenza naturale, sino todas las familias de la tierra. sino che tutte le famiglie della terra. Está hablando ahí de una descendencia espiritual. Sta parlando di una discendenza spirituale. Dios en su inteligencia Dio nella sua intelligenza sobrenatural soprannaturale pensó así. ha pensato così. Creó una descendencia natural, Ha creato una discendenza naturale, el pueblo de Israel, il popolo di Israele, y por medio del pueblo de Israel e per mezzo del popolo di Israele voy a proyectarme a una descendencia espiritual. progetto a una discendenza spirituale. Así que Dios se hizo hombre. Così che Dio si è fatto uomo. El apóstol Pablo dice en Timoteo, L'Apostolo Paolo dice in Timoteo, este es el gran misterio de la piedad. questo è il grande mistero della pietà. Dios hecho carne. Dio fatto carne. En Juan capítulo 1, In Giovanni capitolo 1 pueden leer todo el capítulo. potete leggere tutto il capitolo. La Biblia dice en el principio era el verbo. La Bibbia dice nel principio era il verbo era con Dios, il verbo era con Dio, el verbo era Dios. il verbo era Dio. En el verso 14 Nel versetto 14 dice, y aquel verbo fue hecho carne dice così che il verbo si è fatto carne y habitó entre nosotros e ha abitato tra noi y vimos su gloria. e abbiamo visto la sua Gloria gloria, como del unigénito del Padre. gloria come dell'unigenito di Dio. Dios se hizo carne Dio si è fatto carne por medio de una mujer, per mezzo di una mujer, di una donna, María. Maria. Ustedes saben la historia. Voi sapete la storia. Necesariamente Necessariamente tenía que venir por la vía legal. doveva arrivare per la via legale. Para que Dios se haga hombre, Perché Dio possa farsi uomo necesitaba a una mujer. aveva bisogno di una donna. Porque Jesús no fue hijo de José. Perché Gesù Cristo non è stato figlio di José. La Biblia dice, Giuseppe. el ángel le dijo así L'angelo le ha detto così a María, a Maria. el Altísimo vendrá sobre ti L'Altissimo verrà su di te y concebirás e concepirai y darás a luz un hijo. e darai a luce un figlio. Ahora, este fue el plan de Dios. Questo è stato il piano di Dio. Segundo los Corintios 5:17, Secondo i Corinzi 5:17 dice que de modo que si alguno está en Cristo, dice che di modo che se qualcuno è in Cristo es una nueva criatura. è una nuova creatura. Este es el plan de Dios. E questo è il piano di Dio. Crear una nueva raza espiritual, Creare una nuova razza spirituale. una nueva criatura È una nuova creatura espiritual spirituale en Cristo Jesús. in Cristo Gesù. Primero los Corintios capítulo 15, Prima Corinzi capitolo 15, versos 21 y 22. versetti 21-22, Dice así, dice così: por cuanto la muerte entró por un hombre, perché la morte è entrata per un uomo también por un hombre la resurrección de los muertos. e anche per un uomo la resurrezione dei morti. Porque así como en Adán todos mueren, Perché così come in Adamo tutti muoiono, también en Cristo todos serán vivificados. e in Cristo tutti saranno vivificati. En Adán todos mueren, In Adamo tutti muoiono, en Cristo todos son vivificados. in Cristo tutti sono vivificati. El verso 45 dice así, Il versetto 45 dice così: así también está escrito, così sta scritto, fue hecho el hombre, el primer hombre Adán, è stato fatto il primo uomo, Adamo, alma viviente, anima vivente, y el postrer Adán, e il postrero Adamo, espíritu vivificante. spirito vivificante. ¿Cómo lo llaman a Adán? Come lo chiamano Adamo? Al primer Adán, Al primo Adamo, alma viviente. anima vivente. Y a Jesucristo, Già Gesù el Cristo, segundo Adán, il secondo Adamo, lo llaman espíritu vivificante. lo chiamano spirito vivificante. Jesús pasó todas las pruebas necesarias para ser nuestro Redentor.
Gesù Cristo ha passato tutte le prove necessarie per essere il nostro Redentore y usó los mismos recursos que tenía Adán, el primer Adán, para vencer. e ha usato le stesse risorse che aveva il primo Adamo per vincere Y rescató e ha riscattato la condición perdida del hombre. la condizione persa dell'uomo, Porque fue a la cruz perché è andato alla croce en una condición de inocencia. in una condizione di innocenza. El diablo ejercía autoridad sobre la tierra, Il diavolo esercitava autorità sulla terra legalmente. legalmente, Porque el primer Adán, que tenía toda la autoridad, perché il primo Adamo, che aveva tutta l'autorità, se lo entregó. se lo ha consegnato. El diablo usó su astucia, su engaño, Il diavolo ha usato la sua astuzia, il suo inganno, y engañó a Adán y Eva. e ha mentito Adamo e Eva. Y ellos, al obedecerlo, se sometieron a él. E loro, all'ubbidirlo, si sono sottomessi a lui. Porque la Biblia dice que aquel que obedece a alguien se somete a él. Perché la Bibbia dice quello che si sottomette a qualcuno, Se somete. Obbedisci. Alguien que obedece a alguien se somete. qualcuno che ubbidisce si sottomette a lui. Ahora, cuando Adán y Eva pecaron, Allora, quando Adamo e Eva hanno peccato, están entregando su autoridad a Satanás. stanno consegnando la sua autorità a Satana. ¿Cuál era la autoridad que tenía Adán? Qual era l'autorità che aveva Adamo? Era el príncipe de toda la tierra. Era il principe di tutta la terra. La máxima autoridad en la tierra era Adán. La massima autorità sulla terra era Adamo. Ahora él está entregando esa autoridad a Satanás. Adesso lui consegna tutta l'autorità a Satana. Por eso es que Jesús, cuando la Biblia habla del diablo, lo llama el príncipe de este mundo. Quando la Bibbia parla del diavolo, lo chiama il principe di questo mondo. En una ocasión el diablo tentó a Jesús C'è stato un momento che il diavolo ha tentato a Gesù Cristo y le ha dicho, si tú me adoras, yo te entrego todos estos reinos. e le ha detto che se tu mi adori io ti consegnerò tutti questi regni. Ahora escuchen lo que dice luego el diablo. Allora ascoltate quello che dice il diavolo. Porque a mí me ha sido entregado. Perché a me mi è stato consegnato. Jesús no le dijo, no, esos reinos no son tuyos. Gesù Cristo non l'ha detto in nessun momento, no, quei regni non Esos sono reinos son de tuoi. Dios. Quei regni sono di Dio. Jesús no le dijo eso. Gesù Cristo non l'ha detto quello, Porque el diablo perché il diavolo era el príncipe de este mundo era il principe di questo mondo legalmente. legalmente, Aunque usó astucia, anche se ha usato astuzia, pero legalmente però legalmente era el príncipe de este mundo. era il principe di questo mondo. Dios no podía ir, hey diablo, no, dame esto para acá, yo soy más fuerte que tú, te quito. Dio non poteva andare, no, diavolo, dammi tutto quello, è mio. Dios podía hacerlo, Dio poteva farlo, pero si Dios lo hacía, però se Dio lo faceva, sería un Dios injusto, sarebbe un Dio ingiusto, que está quebrantando sus propios principios. che quebranta i suoi principi. Así que Dios en su inteligencia Così che Dio, nella sua intelligenza, se inventó un plan. si è inventato un piano. Yo le voy a quitar esa autoridad que con astucia lo robó. Adesso io le toglierò quell'autorità che con molta astuzia ha rubato. También voy a usar astucia. Sarò anche astuto. Así que el diablo llevó a Cristo a la cruz. Così che il diavolo ha portato a Cristo alla croce. Cuando Cristo ha muerto en la cruz, Quando Gesù Cristo è morto sulla el croce, diablo pensó que había vencido. il diavolo ha pensato che aveva vinto. Porque según el diablo había matado al Hijo de Dios. Perché secondo il diavolo aveva ammazzato il figlio di Dio. Aquel que lo iba a destronar. Quello che doveva prendere il trono. Porque había una promesa Perché c'era una promessa. en Génesis. In Genesi, Después que Adán y Eva pecaron, dopo che Adamo e Eva hanno peccato, Dios los confronta. Dio li ha confrontati Y Dios da juicio a los tres. e Dio dà giudizio a loro. Hay un juicio para la mujer, C'è un giudizio per la donna, hay un juicio para Adán c'è un giudizio per Adamo y hay un juicio para Satanás. e c'è un altro giudizio per Satana. Aunque hay un juicio para la serpiente también como serpiente. C'è anche un altro giudizio per la serpente perché è una serpente. Pero vamos a dejar a la serpiente de lado. Però lasciamo stare la serpente. Y hay un juicio para Satanás. È un giudizio per Satana. Una profecía. È una profezia. Yo lo llamo el protoevangelio. Io lo chiamo
protoevangelio, que significa la primera predicación del Evangelio registrado en la Biblia. che significa la prima predicazione nell'Evangelio registrata sulla Bibbia. Dios mismo habló Dio stesso ha parlato y Dios dijo así: e Dio ha detto così. llegará el tiempo Arriverà il tempo en que de la simiente de la mujer, che della simiente, come si dice? del vientre de la mujer, Del ventre della donna nacerá alguien nascerà qualcuno Del seme. que te pisará la cabeza che te pisarà, te calpesterà la testa y tú le vas a herir en el talón, e tu le ferirai sul talone, pero él pisará tu cabeza. però lui pesterà la tua testa. El diablo entendió la profecía. Il diavolo ha capito la profezia, Por eso durante toda la historia del pueblo de Israel, per quello che durante tutta la storia del popolo di Israele el diablo siempre quiso destruir niños, il diavolo ha voluto sempre distruggere i bambini, porque él sabía que cualquiera de esos niños perché lui sapeva che qualunque di quei bambini podrían ser aquellos que lo destronarían. poteva essere Podría ser aquel niño que le quitaría el poder. poteva essere quel bambino che le toglieva il potere. ¿Se acuerdan en la época de Egipto Vi ricordate nell'epoca di Egitto que mandaron a matar a todos los niños? che hanno mandato a ammazzare tutti i bambini, Pero Moisés fue salvado, lo pusieron en el río. però Mosè è stato salvo perché l'hanno messo Por eso el una cesta sul fiume. diablo metió en la cabeza de naciones paganas, Per quello che il diavolo ha messo nella testa delle nazioni de pagane, los reyes, dei re, de quemar a los primogénitos como una ofrenda a sus dioses. di bruciare i primogeniti come un'offrenda su Dio. Y esa costumbre pagana se metió al pueblo de Israel por E muchos años. quella abitudine pagana si è messa nel popolo di Israele, no? Así que las madres traían a su primogénito, a su bebé recién nacido, Così che le madri portavano i suoi primogeniti appena nati y lo traían al dios y lo quemaban vivo. e lo bruciavano vivo. Eso se llama pasar por fuego. Quello si chiama passare per il La fuoco. Biblia habla de eso, La Bibbia parla di quello. una costumbre pagana Una costume pagana que se metió al pueblo de Dios. che si è messo nel popolo di Dio. ¿Por qué el diablo metió esa costumbre al pueblo de Dios? Perché il diavolo ha messo quella costumbre nel popolo di Dio? Porque tiene miedo. Perché ha paura. Cualquiera de esos niños Qualunque di quei bambini puede ser poteva essere aquel que me quite el poder. quello che mi toglieva il potere. El diablo siempre quiso destruir niños. Il diavolo sempre ha voluto distruggere Durante i toda la bambini. historia de la Biblia, Durante tutta la storia della Bibbia siempre vemos niños matando en sacrificios, holocaustos y tantas otras cosas. sempre vediamo i bambini ammazzando in olocausto o Aún ammazzando i en bambini. el tiempo de Cristo, Anche nei tempi di el Cristo rey Herodes il re Erode mandó matar a todos los niños, ha ordinato ammazzare a tutti i bambini, pero Jesús fue protegido. però Gesù Cristo è stato protetto. Ahora el diablo nunca supo quién era ese niño. Allora il diavolo non ha saputo mai chi era questo bambino. Cada vez que se levantaba un hombre ungido, Ogni volta che si alzava un uomo undo, el diablo quería destruirlo. il diavolo voleva distruggerlo. Se levantó un Samuel Si è alzato un y el Samuele diablo pensaba, ¿será él el que me va a destruir? e il diavolo pensava sarà quello che mi distruggerà. Así que como no podía tocarlo a él, Però come non riusciva a toccare lui, empezó a malograr a sus hijos. ha cominciato a prendersi con i suoi bambini. Cada hombre consagrado a Dios, Ogni uomo consacrato a Dio, el diablo quería destruirlo. il diavolo voleva distruggerlo. Siempre pensaba, ¿será él? Sempre ha pensato sarà lui? Questa paura sempre. Llegó los tiempos de Juan el Bautista È arrivato i tempi di Giovanni Battista. y muchos pensaban que Juan el Bautista era el Mesías. Molti pensavano che Giovanni Battista era il Messia, Pero Juan dijo, no, yo no soy. però Giovanni Battista ha detto no, io non sono. Yo solo estoy preparando el camino para él. Io solo sto preparando il cammino per lui. Pero el diablo pensaba que Juan era el Mesías. Però il diavolo pensava che Giovanni Battista era il Messia. Así que, ¿qué hizo? Così che cosa ha fatto? Le cortaron la cabeza. Gli hanno tagliato la testa. ¿Saben cuándo el diablo supo quién Sapete quando era il el diavolo, Mesías? sapete quando il diavolo ha saputo che chi era il Messia? Cuando Jesús fue bautizado. Quando Gesù Cristo è stato battezzato. La Biblia dice que Los cielos fueron los cielos fueron abiertos y se escuchó una voz. abiertos.
La Bibbia dice che i cieli sono aperti e si è sentita una voce que decía, este es mi hijo amado en el cual yo me alegro. e diceva: questo è il mio figlio amato in cui mi sono compiaciuto. A él escúchenlo. A lui ascoltatelo. En ese momento el diablo dijo, ah, In quel momento il diavolo ha detto: ah, este es, è lui. este es, este es. Lo identificó. Lo ha identificato. Allí el diablo enfocó toda su artillería, Il diavolo ha infuocato tutto il suo todos armamento, sus demonios, toda su malicia, todo su reino. tutti i suoi demoni, tutte le sue malizie, tutti i suoi regni Se enfocaron en Cristo si a sono partir de ese infocati in momento. Cristo Gesù. Por eso es que la Biblia dice Per quello che la Bibbia dice que Jesús fue tentado en todo, che Gesù Cristo è stato tentato in tutto, en todo. in tutto. El diablo intentó muchas formas de sacarlo de la voluntad de Il Dios. diavolo ha intentato in molti modi di tirarlo fuori dalla volontà di Dio. Querían matarlo, Voleva ammazzarlo, le insultaban, le lo ofendían, insultavano, lo offendevano, Si offendevano. hasta que casi lo logra. fino a quando quasi quasi è riuscito En Getsemaní, in Getsemani. el diablo sabía Il diavolo sapeva que si podía sacar a Jesús de la voluntad de Dios, che si poteva Diceva. togliere a Gesù Cristo dalla volontà di Dio, aunque sea un poquito, anche se un po', si lo sacaba del plan, si lo toglieva del piano, ganaba. vinceva. Y lo intentó de muchas formas. Ha cercato dei molti modi, Pero en Getsemaní però in Getsemani casi gana, quasi vince, porque Jesús estaba débil. perché Gesù Cristo era debole. Llamó a 3 discípulos Ha chiamato a 3 y discepoli le ha dicho, ayúdenme a orar, e le dice: aiutatemi a pregare, porque estoy débil hasta la muerte. perché sono debole fino alla morte. Porque Jesús sabía lo que iba a venir. Perché Gesù Cristo sapeva quello che veniva. Él siempre dijo, yo voy a ser entregado en manos de pecadores E lui sempre ha detto: io sarò consegnato in mani di y peccatori me van a matar, e mi ammazzeranno, pero al tercer día voy a resucitar. però al terzo giorno risusciterò. Jesús sabía que iba a experimentar el hecho de cargar los pecados de la gente y el pecado, Gesù Cristo sapeva che cosa era sperimentare hacerse pecado. a farsi peccato. O sea, él sabía que eso iba a pasar, Lui sapeva che quello doveva succedere, pero él no sabía cómo iba a ser, però lui non sapeva come doveva essere, porque siempre vivió en la Trinidad, en la eternidad, perché sempre ha vissuto nella Trinità, nell'eternità, en santidad. in santità. Ahora, aquello que es santo, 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 Allora, in quello che è santo, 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 iba a ser pecado, pecado, pecado. doveva essere peccato, peccato, peccato. Y yo pienso que en la mente de Jesús, Io penso che nella mente di Gesù, ¿cómo será esa experiencia? come sarà questa esperienza? Por eso la Biblia dice, Per quello che la Bibbia dice: al que no conoció pecado, a chi non ha conosciuto il por peccato, nosotros será hecho pecado. per noi sarà fatto peccato. Así que Jesús dijo en una oración, Così che Gesù Cristo ha detto in una preghiera, realmente fueron 3 oraciones, veramente sono stati 3 que preghiere, Jesús pidió lo mismo a Dios. che Gesù Cristo ha chiesto lo stesso a Dio. Y le dijo, Padre, Le ha detto: Padre, si es posible se è possibile que no beba de esa copa. che non beva di quel calice. Lo que Jesús estaba diciendo, Quello che Gesù Cristo stava dicendo: Succeda. Señor, ¿habrá alguna otra forma? Signore, ci sarà qualche altro modo? ¿Habrá alguna otra forma que yo no tenga que experimentar eso? Ci sarà qualche altro modo che io non debba sperimentare quello? Yo pienso que en ese momento el diablo estaba, ya, ya. ya. ganando. Io penso Sì, che in quel sì. momento il già. diavolo diceva: ah già. Pero que se faccia la pero Jesús terminó su oración, Però Gesù Cristo ha finito la sua preghiera, no se haga mi voluntad, ha detto: non si faccia la mia volontà, que se haga tu voluntad. che si faccia la tua volontà. Ahora entiendan lo que dijo Jesús. Allora dovete capire cosa ha detto Gesù Él Cristo. dijo, no se haga mi voluntad. Lui ha detto che non si faccia la mia volontà, Es que Jesús era lo que él deseaba.
è perché Gesù Cristo era quello che lui En su desiderava. humanidad, Nella sua umanità, él no quería ir a la cruz. lui non voleva andare sulla croce. No tanto por los golpes, Non tanto per i colpi, sino por la experiencia de hacerse pecado. sino per l'esperienza di farsi peccato. Essendo santo. Esa era la copa que él no quería beber. Quello era il calice che lui non voleva avere. Así que al llegar a la cruz Così che quando è arrivato alla croce fue inocente. è stato innocente. El diablo llevó a un inocente a la muerte. Il diavolo ha portato un innocente alla croce, sulla croce. Así que hizo algo no legal. Così che lui ha fatto qualcosa di non legale. Así que Dios tenía ahora ya el poder Così che Dio aveva il potere para arrebatar aquello que el diablo robó con astucia. per prendere quello che il diavolo ha rubato con molta astuzia. Mataste a un Hai inocente, ammazzato un innocente, no tenías derecho de hacer eso. non avevi il diritto di fare quello, Así que pierdes lo que ganaste. così che hai perso quello che hai vinto. Y le entrego a aquel que tú mataste siendo inocente. E li consegno a quello che tu hai ammazzato essendo innocente. Por eso la Biblia dice Per quello che la Bibbia dice que Cristo Jesús che Cristo Gesù ahora tiene las llaves aún hasta del Hades. adesso del ha infierno. anche le chiavi dell'Hades, Que después que Él resucitó, che dopo che lui ha se le ha dado risuscitato un nombre que es sobre todo nombre. se le ha dato un nome che su tutto nome. Y en ese nombre se doblará toda rodilla de los que están en el cielo, en la tierra y debajo de la tierra. E in quel nome, come si dice in inglese? Se doblará, se inclinarán. Si inclineranno, Si chinerà. si chineranno Toda rodilla que está en el cielo, en la tierra y debajo de la tierra. tutti quelli che sono sul Tutti i cielo. ginocchi si chineranno. Ecco, non lo so. Todos se inclinarán a Él. Tutti si inclineranno a lui. Ahora, no hay poder más grande que el nombre de Jesús. Non c'è potere più grande che il nome di Gesù. Inclusive la Biblia dice, Jesús dijo, toda autoridad me es dada en el cielo y en la tierra Poi la Bibbia dice tutta l'autorità mi è stata data nel cielo e sulla terra y debajo de la tierra. e sotto la terra. Ahora, si todo poder fue dado a Jesús, Allora, se tutto il potere è stato dato a Gesù Cristo, ¿qué poder le quedó al diablo? che potere le rimane al diavolo? Niente. Nada. Niente. Entonces, ¿por qué muchos creyentes dicen, no, el diablo es poderoso? Allora, perché tanti credenti dicono, ma no, il diavolo ha il potere, Ten cuidado con el diablo. stai attento al diavolo, Sí, su poder te puede tocar. il suo potere ti può toccare. La Biblia dice literalmente La Bibbia dice en el libro de letteralmente Colosenses nel libro di que Colossesi Cristo Jesús che Cristo Gesù venció ha vinto sobre todo principado, sopra tutti sobre i toda principati, potestad, sopra tutti i sobre toda potestà, hueste de maldad. sopra tutta sobre el hueste reino di de las potestà, tinieblas. sul regno delle Una tenebre. versión lo traduce así. Una versione lo traduce così: El diablo quedó reducido a nada. il diavolo è ridotto a nulla. El único poder E l'unico potere que el diablo tiene che il diavolo ha hoy en día in questi tempi es el poder que la gente le da. è il potere che la gente gli dà, El poder que los creyentes le dan. il potere che i credenti gli dà. ¿Cómo el diablo obtiene eso? Come il diavolo può ottenere quello? Usa su astucia y engaña. Usa la sua astuzia e l'inganno, l'errore. El temor Il temore alimenta al diablo. alimenta il diavolo, Pone temor en la mente de la gente. mette timore nella mente delle persone Y la gente reacciona al temor. e la gente reagisce in temore Y le da poder. e gli dà il potere. Por eso Jesús siempre dijo, Per quello che Gesù Cristo ha detto sempre: no temas, non temere, cree, crede, confía en Dios. fidati in Dio. Sí. Este fue el plan de Dios. Questo è stato il piano di Dio. Todo inició con Abraham, es cierto. E ha iniziato tutto con Abramo, certamente. Se creó un pueblo, Si è creato un popolo, una nación, una nazione, y por medio de esa e descendencia per mezzo di quella discendenza viene Cristo. è arrivato Cristo. El libro de Mateo, ya para terminar, Il libro di Matteo, per finire, el capítulo 1, il capitolo 1, yo les recomiendo que lo lean en casa. io vi consiglio che lo leggete a casa. Es un poco aburrido, È un po' noioso, porque habla de genealogía. perché parla di genealogia.
Pero les aconsejo que lo lean, Però vi consiglio che lo leggete a casa, porque es muy, muy, muy interesante. perché è molto interessante. En la nación de Israel Nella nazione di Israele habían 12 tribus. c'erano 12 tribù. Dios escogió una de esas tribus Dio ha scelto una di quelle tribù para que por medio de su descendencia perché per mezzo della sua discendenza venga el Mesías, possa arrivare il Messia, la tribu de Judá. la tribù di Giuda. Cuando uno sigue la genealogía Quando uno segue la genealogia de la tribu de Judá, della tribù di Giuda, se da cuenta que de ahí viene Cristo. vi rendete conto che di lì viene Cristo. Por ejemplo, de ahí viene Boaz, Per esempio, è di lì che viene Boaz, que se casa con Ruth, che se casa con Ruth, si sposa con Ruth, que era moabita, che era moabita, no era israelita. non era israelita. Ahora, quiero decirles algo. Allora voglio dirvi una cosa. Jesucristo Gesù Cristo viene de la mezcla de una nación no judía con una nación judía. viene della mischia di una nazione giudea con una nazione non giudea. Ahora, estamos hablando de la descendencia de José, ¿eh? Allora stiamo parlando della discendenza Porque, di de José, Giuseppe, el esposo de María. l'esposo di Maria, Porque aunque no fue biológicamente hijo de José, perché anche se non è stato biologicamente figlio di Giuseppe, pero era hijo político. però era un figlio politico. Ilegalmente, Illegalmente, o sea, no ilegal, sino ilegalmente legalmente, era hijo de José. era figlio di Jesús Giuseppe. era hijo de José. Gesù Cristo era figlio di Giuseppe. Y de ahí viene toda la descendencia. E di lì che viene tutta la discendenza. Ahora, les voy a dar un secreto antes de terminar. Allora, vi do un segreto prima di finire. En Mateo capítulo 1, In Matteo capítulo 1, capitolo 1 habla de la descendencia de Jesús. parla della discendenza di Y Gesù inicia así. e inizia così. Esta es una lista de los antepasados de Jesucristo. Questa è una lista degli antepassati di Gesù Cristo, Que fue así. che è stato così, Descendiente de David discendente di Davide y de Abraham. e di Abramo. Así empieza el versículo 1. Così comincia il versetto 1. ¿Cómo llama a Jesús? Come chiama Gesù? Descendiente de David y Abraham. Discendente di Davide e Abramo. ¿Con quién hizo pacto Dios para iniciar esto? Con chi ha fatto il patto Dio Abramo. per iniziare questo? Con Abraham. Con Abramo. Ahora la Biblia llama a Cristo Allora la Bibbia chiama Cristo hijo de David, figlio di Davide, hijo de Abraham. figlio di Abramo. ¿Por qué no lo llama hijo de Moisés? Perché non lo chiama figlio di Mosè? Porque el tiempo de la ley Perché il tempo della legge fue por un tiempo, è stato per un tempo, no eterno. non eterno. Y estaba basado en obligación, Era basato in obbligazione, no en promesas, non in promesse, no en fe. non in fede. La Biblia dice, el que cumple vivirá por cumplir. La Bibbia dice chi compie vivrà per compiere. La ley tuvo un propósito y fue por un tiempo. La legge ha avuto un proposito e anche un tempo. En otra ocasión podemos estudiar acerca de E in esto. un'altra occasione possiamo anche studiare questo. Pero en los tiempos de Abraham Però nei tempi di Abramo no existía la ley. non esisteva la legge. La ley vino 430 años después. La legge è venuta 430 anni dopo. En los tiempos de Abraham Nei tempi di Abramo estaba la promesa era la promessa por parte de Dios per parte di Dio y la fe e la fe por parte de Abraham. per parte di Abramo. Y eso salta hasta David, E quello salta fino a Davide, porque Dios le hace una promesa a David. perché Dio le fa una promessa a Davide. Tu reino Il tuo regno será eterno, sarà eterno para siempre. per sempre, No tendrá fin. non avrà fine. David pensaba en un reino físico, Davide pensava in un regno fisico, pero Dios está hablando de un reino espiritual. però Dio sta parlando di un regno spirituale. El reino que vino a establecer nuestro Señor Jesucristo. È il regno che è venuto a stabilire il nostro Signore Gesù Cristo, Un reino eterno. un regno eterno, El reino en el cual nosotros vivimos ahora. il regno che stiamo vivendo in questi momenti. Se llama el reino de Dios. Si chiama il regno di Dio. Lo primero que predicó Jesús, La prima cosa che ha predicato Gesù Cristo, él dijo así: e lui ha detto così: el reino de los cielos se ha acercado a ustedes. il regno dei cieli si è avvicinato a voi, Arrepiéntanse pentitevi y crean en el Evangelio. e credete nell'Evangelo. Ese es el reino del cual formamos parte ahora. E quello è il regno che noi
formamos parte. formamos parte Y adesso, es eterno. è eterno. Ahora, Cristo descendiente de David. Cristo ha la discendenza di Y Davide. luego siguen varios versículos E così continuano tanti versetti que hablan acerca de los descendientes. che parla sulla discendenza. El tiempo ya nos ganó. La próxima semana vamos a verlo con más detallito. La prossima settimana lo vedremo con ancora più dettagli. Gracias a Dios Grazie a Dio que nosotros che noi formamos parte ahora siamo parte adesso de este pacto eterno di questo patto eterno, del reino de Dios. del regno di Dio. Tenemos vida espiritual Abbiamo la vita spirituale como resultado come risultato de todo aquello que Cristo hizo por nosotros di en la tutto cruz. quello che Gesù Cristo ha fatto per noi. Vamos a dar gracias, Dios. Preghiamo. Grazie Signore. Gracias por tu palabra. Grazie per la tua parola. Gracias por tu espíritu. Grazie per il tuo spirito. Gracias, Señor. Grazie Signore. Ayúdame Aiutaci a entender a capire que tengo una relación che ho contigo. una relazione con te. Tú eres mi Padre. Tu sei il mio padre. Yo soy tu Hijo. Io sono il tuo figlio. Y ayúdame E aiutami a vivir en comunión contigo. a vivere in comunione con te. Ayúdame, Señor, Aiutami Signore a entender a capire que estamos bajo un pacto, che siamo sotto un patto. que tú te has comprometido con Che nosotros tu sei compromesso con noi. y que yo también me he comprometido E che contigo. anch'io mi sono compromesso con te. No ante un hombre, Non davanti a un uomo. yo estoy comprometido contigo. Io sono compromesso con te. Y más allá de mis errores y debilidades, E più in là dei miei errori e le mie debilità, yo quiero servirte a ti. io voglio servirti a te. Quiero honrar este pacto. Io voglio onorare questo patto. Ayúdame Aiutami, Signore, a corregir mis a errores correggere i miei errori, y a ser fiel a ti. a essere fedele a te. Y si alguna vez caigo y E tropiezo, se qualche volta cado, quiero levantarme voglio alzarmi y seguir adelante e continuare avanti. hasta el último día de vida Fino all'ultimo giorno que yo tenga aquí en la tierra. che io abbia in questa terra. Te serviré, Señor. Ti servirò, En el Signore. nombre de Nel nome Jesús. di Gesù. Amén. Amen. Amén.